San Martino La nebbia Aghirti colli Piovicinando sale E sotto il maestrale Urla e piancheggia il mar Ma per le vie del borgo Dal ribollir dei tini Va all'aspro odor dei vini L'anima rallegrar Gira su ceppi accesi Lo spiedo scoppiettando Sta il cacciator fischiando Sull'uscio a rimirar Tra le rossastre nubi Stormi d'uccelli neri Come esoli pensieri Nel vespero migrar Voi nembi Hoce l'uscio a rimirar C'è il cacciator fischiando Questa è una cacciatoria La sua cacciatoria La sua cacciatoria